Sì, fai un muscolo Pavlov, vieni! Vieni, vieni, vieni! Ma non ha funzionato, perché? Pavlov, vieni! Vieni, vieni, vieni! Pavlov, vieni! Corri! Vieni Pavlov, vieni! Ma che c'è un gran che? Pavlov, vieni, to, vieni! Andiamo! Andiamo Pavlov! Corri, corri, corri! Si è spento! Vieni! Vieni Pavlov, vieni! Andiamo, andiamo! Bravo! Vieni, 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 vieni! Vieni, vieni, vieni! Vieni, vieni! Vieni, vieni! Vieni, vieni! Vieni! Grazie.